Qua sta venendo? 15 metri A che 5 o 6 metri? Qua sta venendo? Qua sta venendo? Qua sta venendo? Madonna mia Impressionante Adesso hai una ruota bianca Ed è da rubro Ma non mi vuoi識are Questo è da rubro Guarda Guarda Te ho fatto Guarda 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 Ah, passiamo qui c'è da l'ho